Grazie a tutti. La terza coniugazione, quella che finisce nire in italiano e nir senza la e in dialetto, quindi venire, venire in dialetto trentino. Modo indicativo presente. Mi venivo, ti te venivi, e lo elvegne. Gn. Noi venin, voi veni, lori i ven. Imperfetto. Mi venivo, ti te venivi, e lo elveniva. Noi veniven, voi venive, lori i veniva. Passato prossimo. Mi son veniu. Ti te sei veniu, e lo elveniu. Noi sem venudi, voi se venudi, lori i venudi. Passato prossimo. Mi ero veniu. Ti te eri veniu, e lo elera veniu. Noi sem venudi, voi se venudi, lori i venudi. Futuro semplice. Mi venirò, ti te venirai, e lo elvenirà. Noi veniren, voi venire, lori i venirà. Futuro anteriore. Mi sarò veniu, ti te sarai veniu, e lo sarai veniu. Noi saren venudi, voi sarei venudi, lori i sarai venuti. Nel mal congiuntivo, perché tra parentesi, no? Implicito, cioè in corporale. Che mi venia presente. Che ti te veni, che elo elvenia, che noi veninte, che voi venighe, che lori i venia. In perfetto congiuntivo. Che mi venisse, che ti te venissi, che elo elvenisse. Che noi venisse, che voi venisse, che lori i venisse. A congiuntivo, passato. Che mi sia veniu, che ti te sibi veniu. Notate il sibi, eh? Che ti te sibi veniu. Che elo el sia veniu. Che noi sente venudi, che voi sere venudi, che lori sia venuti. Trapassato. Che mi fussa veniu, che ti te fussi veniu. Che elo el fussa veniu, che noi fussa venuti, che voi fussa venuti, che lori i fussa venuti. Modo condizionale. Presente. Mi veniria. Ti te veniresti, elo elveniria. Noi veniressen, voi venirese, lori i veniria. Passato. Mi salia veniu, ti te saresti veniu, elo salia veniu. Noi saressen venuti, voi saressen venuti, elo elveni sarei venuti. Se hai saeschi, se sei anche bene. Modo imperativo. Presente. Vei, veicchivala. Plurale. Veni, venichi. Futuro. Mi venirò, ti te venirai, elo elvenirà. Noi veniremo, voi venire, loro i venirà. Infinito, presente, venir, passato, esser, veniu. Participio, presente, veninte, veniente, passato, veniu. Geruglio, venendo, passato, essendo, veniu. Alla prossima, con i verdi irregolari, qui che fa un po' di casino.